Bella a tutti ragazzi e benvenuti in questo nuovissimo video, sono Federico e oggi ci rilassiamo in questo bellissimo motovlog Come avrete capito, si, sto facendo il motovlog con la mia nuova Benelli Era un po' che ce l'avevo questo video, ma ancora non l'avevo mai pubblicato Oggi, diciamo, mi sto facendo... Porca miseria, stavo sistemando a GoPro Allora, praticamente oggi voglio farmi appunto un giretto Un giretto con la moto e farvi vedere appunto com'è anche a livello di maneggevolezza Per chi magari volesse in un futuro comprarsela Poi anche appunto per ricominciare i video Giustamente ho aspettato tanto questa moto, ho aspettato tanto di attaccare la GoPro sul casco E ora che ce l'ho, un bel giretto me lo faccio, mi pare proprio giusto, no? Ma che chi... ah ok, non mi sforzavo più di 8000 giri, strano, vabbè E allora, praticamente, mo' sto pensando di andare a mare Diciamo una gitarrella così, tanto per... Che non c'è nessuno che andia, muo' piano piano, scala di marcia e via Ok, ho dovuto rimettere in prima, vecchio, questa è un pa' in piccia E allora... Ok, allora andiamo, andiamo, andiamo subito Qua a destra dovrebbe non esserci traffico, quindi... ok, qua Ok, a posto Qua soltanto si ferma pure la polizia, sembra che oggi non ci sia, va bene E... d'ossetta un... Qua non avrei fatto pure tutte le strisce come sto vedendo Prima non ci stavano, bello, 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 mi piace Ehm... ok Potevo mettermi pure là, però non mi andava, vabbè, andavo dritti Mo' dovrei fare tipo una... un pezzetto di campagna Che praticamente mi permette di superare tutti i semafori E una che avevo libera, posso andare tranquillamente senza semafori Ok, ci siamo E... allora, vediamo, vediamo, vediamo Ok, casco sistemato, vamo Ma sarà comunque il paesaggio, per quel dio Cioè, questo qua è una delle zone meno... costruite di tutta la dina Nooo, ho superato il pezzo, vabbè E... faccio il giro della rotonda, regà Ehm... ok Ok, le persone vivono, che pazzo che vado indietro Che bella l'erbetta qui ha, tanto bella Mamma mia, pizzeria Ok Ehm... qua è il senso unico Non ci posso andare E allora devo fare... per forza questa cana è stata ridinosa Questa è stata qua Che pazzo di campagna, vi dicevo Freccetta e se gira Ok Ma... finalmente abbiamo più bel rettilino che amo Eh, lo amo sto rettilino, ragazzi, è bellissimo Ok Ehm... Quell'albero, quella foresta da davanti Il tempo era pure bruciata Noi, è già riusciuta la mazza velocità Ok Mi sta un po' con la voce rauta, vabbè Ehm... Corriamo, corriamo, corriamo C'è qualcosa mi è andato negli occhi Vabbè, vabbè, fa niente Ma si continua Quanto odio sto dorso Ehm... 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 YOLO Ok Come avete capito abbiamo superato tutti i snafori E ora ci stiamo per rimettere sulla via del mare Ok Qua solitamente sotto il pote si mette l'altra polizia Però... Ma vediamo se ci sta o no Nel caso ci sta sti cavoli Non mi dà niente Ok, non ci sta quanto vedo Procedenza C'è una precedenza Ok Forza il rimbombo che c'è stato sul tunnel Ok Ci siamo Ehm... Perché si devono fermare sul dosso? Ok Ok Ci stiamo Ci sta Ci sta Guarda qua Dov'hai? Stava passata davanti a me Quello Bastardo Ok Siamo Pronti a metà della vita del mare Ma cosa stai facendo? Faffan bene Ha fatto 50 metri Della sua pista Contro Sulla strada contro mano Per entrare in un titolo Vabbè La gente è dimenti Si sa Pazzaro Vabbè Almeno lo scorrimento non va piano Dai, buono Buono Vedete che davanti non c'è sta traffico Non c'è sta niente Guardate poi nello specchietto Il mio abito Proprio da motociclista Ma che ha maniche corte E l'hard rock e zaino Cioè ma che volete di più Raga Sotto c'è pure il costume Yeee Pronti a ripartire Sono tornato Sono tornato ora che ho mangiato la pizza con i miei E si torna adesso a casa Ci sta nessuno Vai La smartina tattica La smartina davanti Mi è venuta voglia di smart Sto adesso Ok Terri azzurra Andiamo al bocca Ma che il bocca sta più in là Almeno sto Mio un caffè Qualcosa Dai Questo qua è il senso unico Spero che giri a destra Almeno non vi rompe le palle Che devi fare? Ah Meno male Senza freccia ma girato Ok Ci sa Questa cammina in mezzo alla strada Sta la pista ciclabile accanto Vabbè Tutto libero Mazza E' pure rilassante sta cosa Almeno passa un po' d'aria Che fa un caldo assurdo Non so da voi Macchina gialla Questa pure sulle strisce La zona allata Come si chiama Del tiro Che portano le merci Bellissimo E ok Ecco c'è il bocca Finalmente Ci abbiamo messo un po' Ma ci siamo arrivati Dove parcheggio? Un posto all'ombra Un posto all'ombra Dove posso andare? Vabbè Ora torniamo ragazzi Perché Diciamo Si è fatta pure ora Anche perché Se no il video Diventerebbe troppo lungo Ci sentiamo allora Appena possibile Per un prossimo Motovlog E Mena quando Iscrivetevi al canale Seguite Tutti i prossimi Motoroduni Che faremo Se volete partecipare Basta scrivermi Su Instagram Lascio Il link Sotto in descrizione E qua sopra il mio nome E noi ci sentiamo Al prossimo video Bella ragazzi Sotto in descrizione Sotto in descrizione